Io penso di essere nella via di mezzo Una ragazzo Una sottile via di mezzo, dai Ma se fossi un po' più alto, magari Magari ti darebbe quel, sai, quel punto in più No, non per me, dico Vabbè Non sono più alto di te, porco Dio, innanzitutto Di poco, però E quindi? Ma poi di quanto? Di 5 centimetri Cosa vuol dire? Vabbè, comunque non sei alto, comunque Io vorrei che il tuo culo fosse più grande Porco Dio Sei grassa, balena Sì, vabbè 176 Guarda, adesso mi tolgo le scarpe Io sono 1,63 Non siete? 1,63 Quanti sono questi? 15 centimetri Non sono 15 centimetri Come no? Ma saranno 10 Senti, so quanti sono 15 centimetri, amore mio Io lo so benissimo quanti sono 15 centimetri No Senti, so quanti sono 15 centimetri